Buonasera a tutti, siamo qui con l'MVP Cuomo, autore di una partita strepitosa, complimenti, accedete a questa finale, però parlando prima di questa gara cosa vuoi dire a riguardo? Dobbiamo essere più concentrati per tutta la partita, non dobbiamo calare di attenzione, poi per il resto va tutto bene. Forse diciamo anche la mancanza di un cambio serviva. No, perché abbiamo trovato la giusta rotazione, abbiamo fatto piccole sciocchezze con la palla fra i piedi e il resto va tutto bene. A livello personale invece cosa conta per te questa prestazione? Abbiamo visto tanti gol soprattutto nella prima fase, nella seconda fase invece quando hai avuto l'occasione non hai perdonato. Cosa Sì. contano per te? Conta tanto perché voglio vincere il capocannoniere e il miglior attaccante. Faccio l'ultima domanda, a chi la dedichi questa vittoria? A mia moglie che sta fuori. A Venice.